vero Walt Disney solo se ha la garanzia di autenticità e qualità dell'ologramma argentato ed il marchio Univideo presenti sulla confezione. Ho un paziente in clinica. David ha 15 anni. Aiutare David a realizzare i suoi desideri? Cosa? Ma non tutti i sogni si possono comprare. Rivedere mia mamma felice, baciare una ragazza, innamorarmi. La medicina giusta è l'amore. Quanti anni hai? 15. Davvero, anch'io. Sono per la ragazza più bella dell'universo. Nessun ostacolo se un vero amico ti dà una mano. Non dirà di no. Le sei piaciuto? Allora la chiamo subito. Tratto da una storia vera. Conta su di me. Stasera in prima serata, sulla 5. Da Disney Video, un mondo magico che sarà tuo da custodire per sempre. Per il Funny Friday vi sfidiamo a non divertirvi. Ce l'hanno fatta! Non si sono divertiti per tutto il giorno! Scherzone! La famiglia più pazza della TV vi farà sbellicare con un'ondata di nuovi episodi. Bene, ci siamo! Siete tutti pronti a spassarvela? Boy Girl, Dog Cat, Mouse Cheese da venerdì 7 luglio alle 4:40 del pomeriggio su K2 canale 41. Da Disney Video giunge il più grande degli eroi Disney, Hercules. Non ce n'è per nessuno ormai! Era figlio degli dei. Mio figlio. E c'è un lecca-lecca per il nostro logo. Ecco qua, tu. Ah, no, no! Costretto a vivere da mortale. L'ho preso! No, fermati! Per poter tornare sul Monte Olimpo, Ercole, se ti dimostrerai un vero eroe sulla Terra, tornerai ad essere un dio. Non ti deluderò, padre! dovrà battersi contro le forze del male. Sono Ade, dio dei morti. Ciao, come andiamo? E imparare cosa significhi essere un vero eroe. Il mio pupazzo va ruba! Perché un vero eroe non si misura dalla forza che possiede, ma dalla forza del suo cuore. Dai realizzatori di Aladdin, le travolgenti avventure. Le trascinanti musiche. Sotto, ragazze! E le irresistibili risate del 35esimo classico Disney. Hercules, un eroe, un mito, presto in videocassetta. Mi aspetto i capelli.